Poesie a Casarsa, l'opera con la quale Pierpaolo Pasolini si scopre poeta, inizia con tre versi dedicati all'acqua del paese che dichiara suo, un possessivo che è dell'anima più che della biografia. E Casarsa è la terra fertile, dove le acque che per chilometri scorrono sotto una distesa di sassi nei magredi si raccolgono qui in un intrico di piccoli fiumi sui quali domina il Tagliamento, che fa da confine linguistico e determina la scelta dell'intonazione del friulano che ne caratterizza il dettato. Quasi spontaneo si fa il rilevare il lato fluido, sorgivo, rigenerante e materno di questo simbolico legame con la terra e l'amore che alimenta. Il nome del paese, Casarsa, che intitola la poesia, si impone riassuntivo di un mondo che nella sua totalità ambientale e linguistica circoscrive l'universo poetico dell'intera raccolta di poesie che l'autore dichiara scritte dal 1941 al 1943. A inizio con questi tre versi è una singola parola, dedica, sospesa tra il nome del paese e il contenuto della dedica stessa, uno dei momenti più intensi della lirica, che segnerà una parte importante del nuovo spirito del dopoguerra, di sentimenti radicati in un nuovo respiro vitale, ma anche pervasi dalla luttuosa coscienza di un grande sacrificio personale e collettivo. E sarà inoltre una delle tracce più feconde per la rinascita della poesia nelle lingue minori e nei dialetti, che fiorirà nel secondo Novecento. Fontana di aga dal me paese, a noi aga più freccia che dal me paese, fontana di rustica amor. Il fenomeno dell'alta marea, che interessa tutta l'isola di Venezia e nello specifico alcune aree più basse come questa del sestiere di Dorsoduro, nel suo movimento ricorda un processo di respirazione. I canali si gonfiano come polmoni, le strade vengono sommerse e una volta al culmine di questa tensione, ecco che l'acqua comincia a ritirarsi. Questo movimento della laguna si accompagna in maniera ambivalente al fascino di una Venezia sommersa e ha una quotidianità drammatica per chi vive nell'isola. Nello sguardo di chi si occupa di poesia, nei giorni dell'alta marea, la città più famosa al mondo può sembrare un animale mitologico, un mostro, che inspira acqua salsa, fino a che il mondo di sotto e il mondo di sopra, mare e terra, arrivano ad unirsi in un unico corpo indefinito e stravolto, per espirare poi nel lento processo di allontanamento e nostalgia. Saper fare a meno si nasce per questo, per sciogliere le mani lungo i fianchi, diventare distacco. Nessuno rimane più di un attimo. Ci sono attimi con diversa durata, ma con la stessa procedura. Ce n'era una che pareva infinita e molto l'avevamo amata. Ma una volta capito, esercitarsi all'unità minima del respiro, tenere l'aria. E anche quella, poi, lasciare.